Salve a tutti ragazzi, benvenuti su Paese. Vorremmo a battere il record. Il pallone e la P. Parte. Un po' di la K. 500 monete, mica male. Lo slalom. Per sbaglio l'ho fatto. Che bug, un bug. Cosa è successo? Che strana cosa. Un po' di parkour. Jetpack. Per due. La calamita. Un po' di parkour sopra i tetti dei treni. Un po' una parkour. Una missione completata. Ma perché? Adesso sto zitto così mi concentro.
Una scatola magica. Scarponi. Jetpack. No! Perché? Ah, abbiamo battuto il record. E siamo a 48.055. Andiamo a vedere cosa abbiamo sbloccato. No. Con questa pubblicità. No. Vediamo cosa possiamo comprare, credo. Ah, questo. Quello. Prendiamo questo. Ah no, scusate, ho 4.855. Pensavo 48.055. Ah, quindi non possiamo comprare niente per oggi. Se volete lasciate un bel like. Questo video è finito e ciao ciao.